Hello amigos, buonasera ragazzi e salve Waifu. Allora, eccoci qua con un nuovo video dopo due babà rifilati ai nostri cari non colorati, bianchi e neri. Allora, ecco che, pareva Mario Rui. Allora ragazzi, grandissima partita perfetta, perfetta del Napoli, Juve che non riesce a rendersi neanche pericolosa, che hanno fatto un tiro a porta. Avete fatto un tiro a porta, carissimi non colorati, un tiro a porta. Ci vedavate male in questa partita, sì, ci vedavate rovinati, sì, eravate contenti perché l'Inter aveva pareggiato, sì, sì, sì. Oh. Allora, veniamo a noi. Intanto devo togliermi, perché fa caldo ragazzi, non ce la faccio più. Allora ragazzi, un grande forza Napoli dal Brasile. Questa partita ho voluto registrare questo video perché purtroppo non credo che ne farò altri tanti per questo campionato, perché tempo non c'è purtroppo, tra lavoro e stage e tirocinio nel fine settimana. Sono anche diventato papà, quindi tempo non ce n'è. Quando ce l'ho non sto a casa, quando non sto a casa non ho possibilità di fare video, partite maggior parte o col fuso orario del cazzo, anche non riesco neanche a vederle come si deve, a volte solo metà, a volte metà a radio, a volte solo per radio, insomma ragazzi. La partita di stasera la voglio commentare perché voglio non chiudere in bellezza, che non è che sto chiudendo il canale, però ci saranno pochi, forse altri video per questo campionato, quindi questo qua della Juve non poteva mancare, contro la Juve non poteva mancare, soprattutto dopo una vittoria come questa. Vabbè ragazzi, dal mio punto di vista il Napoli è così, si esalta con le grandi squadre, le grandi, diciamo, nelle grandi sfide. Già vedo, ascolto napoletani che dicono mo Champions League è nostra, al quarto posto ce lo riprenderemo, ragazzi, ma vi rendete conto quanti punti abbiamo dal quarto posto? L'Europa League eppure sta lontana. L'Europa League forse è più abbordabile perché comunque il campionato è lungo, però comunque ragazzi è difficile. Per me già vale la stagione aver vinto contro la Juve a Napoli, contro Sarri, contro Higuain, contro il sistema, perché abbiamo vinto anche contro il sistema, abbiamo vinto contro l'arbitro, contro il VAR, contro il quarto uomo, perché fanno schifo, mi fanno votare vuoto stomaco, come si dice a Napoli, perché non è possibile un rigore come quello, con la mano, uno che era mano destra, i quadrati, le mortacci tua, vuoi o VAR? Te lo vuoi vedere l'episodio? No, dice no, non c'è nulla da fare ragazzi. Ci è andata bene, se no ci veniva scippata pure quest'altra partita, quest'altra vittoria. Però ci è andata bene. Napoli che passa il vantaggio con Zelinski dopo un tiro di Insigne, raddoppio di Insigne, e poi ci sta il goletto di Ronaldo, giusto perché sennò i sponsor non lo pagano se non fa gol, meno ogni tanto. E c'è stato il goletto di Ronaldo al 90esimo, per un'ingenuità madornale nostra, sia dei difensori che dal mio avviso del portiere. Vabbè.
Juve l'ho vista annullata, l'ho vista senza quella, non lo so, quella padronanza, quel sentirsi proprio ad agio nel giocare contro, forse venuti a Napoli che già sapevano che stavamo cambiando area a Napoli dopo la vittoria con la Lazio, già sapevano che stava iniziando a cambiare un po' diciamo l'aria, sta iniziando un Napoli che sta iniziando a macinare il gioco, stanno iniziando a giocare bene, ci è andata bene anche stasera, la fortuna ci sta finalmente diciamo accogliendo tra le sue braccia, tra dopo pali, deviazione, autogol, stasera almeno sul gol di Insigne c'è stata quella deviazione forse determinante, se non sbaglio, di Bonucci. Il gol sbagliato da rigore con la scivolata in Coppa Italia di Immobile, quindi anche la fortuna è tornato il pubblico, sono tornati i giocatori, è tornato il gioco, più i nuovi acquisti, soprattutto Demme. Ragazzi, io sono fiducioso almeno per questo continuo di campionato, questo percorso fino alla fine, almeno ce lo godiamo con qualche vittoria, perché si va a diventare troppo una palla sinceramente, mamma mia, mi sembra quasi per cagnare sport, perché non è possibile, cioè non lo so, stavamo perdendo partite regalate, a Napoli ormai venivano e vincevano cani e porci stavano vincendo a Napoli, cani e porci, senza offese per i porci e senza offese per i cani. Vabbè, comunque, come dicevo, mi fa piacere questa vittoria perché ci dà almeno speranza per un proseguo del campionato un po' più per lottare almeno per qualcosa, perché si sta lottando per la retrocessione per ora, stiamo ancora là. Però se continuiamo così, l'obiettivo Europa League può essere raggiungibile, ma non tanto per la distanza, perché Europa League e Champions League stanno lontane entrambe le posizioni, però comunque le squadre che magari sono più abbordabili, più possono diciamo avere un calo, le squadre che lottano contro per l'Europa League che per la Champions, che la Roma e la Lazio ormai piegano. Juve e Inter parliamo a Roma, Lazio, ma pure Roma, insomma, almeno cerchiamo almeno per neanche il quinto posto, almeno il sesto posto, guarda, questo obiettivo, il sesto posto. Ma pensiamoci ad allontanarci dalla zona del processo, perché stavamo cadendo nel baratro proprio, stavamo proprio crollando, proprio nel buio totale, proprio caduta libera, non lo so. Vabbè ragazzi, il mio grido è sempre forza Napoli, qualsiasi sia il risultato, ma in questo caso qua mi ha fatto piacere per questo risultato qua, perché contro la Juve è sempre bello vincere. Sempre bello vincere. 8 minuti e mezzo, questo video lo volevo fare più breve perché qua è tardi, vado a dormire, domani si lavora, fate i bravi, lasciate un like, iscrivetevi al canale e sempre forza Napoli. Noi ci vediamo il prossimo video, non so quando, non so dove, però sempre forza Napoli. Ciao ragazzi, voglio bene, fate i bravi, ciao ciao, un abbraccio dal Brasile.